Un gol della Macedonia al 92esimo spegne i sogni di gloria dell'Italia. Italia per la seconda volta fuori dai mondiali. Abbiamo chiesto ai padovani cosa ne pensano, che emozioni provano. Per carità, ormai ci siamo abituati, è una cosa tristissima, ma ci sono cose più importanti. Forse è un segnale che bisogna pensare e programmare meglio, no? Cosa crede? Nel senso che alla fine è un mondo, no, che ha cambiato tanto, abbiamo pochi italiani nei vivai, quindi evidentemente queste sono le conseguenze. Scandaloso. Secondo me abbiamo vinto l'Europeo solo per pura fortuna, perché non abbiamo un attaccante che può fare la differenza, non abbiamo attaccanti e poi mi chiamano Joao Pedro, cioè non l'ho capito. Rischia, Scamacca, abbiamo Scamacca che è bravo. Immobili inguardabili, Immobili può giocare solo nella Lazio. Ma le dispiace? Ma un po' sì, perché era un momento di condivisione con mio marito per vedere qualcosa insieme. Quindi dovete inventarvi qualcos'altro. Faremo diversamente. Per me siamo scarsi in attacco, ci vogliono più giovani, la gente, dobbiamo fare crescere i giovani, no? Prendere gli stranieri da di fuori. Troppa presunzione per me, troppa presunzione. Lui anche l'altro giorno andiamo al Qatar per vincere il mondiale, ma come si fa? Bisogna vincere sul campo, no? Col pensiero, o no? 2 mondiali, qualcuno si assumerà la responsabilità, speriamo. Sì, la seconda volta, pazienza, ce ne faremo una ragione. A me piace il basket, quindi